Buonasera, benvenuti a Sport Sicilia Preview, un'altra puntata di anticipazione di quello che sarà il weekend calcistico, soprattutto della Serie D, perché chiaramente parleremo del Catania, parleremo ovviamente anche dei play-out e dei play-off della Serie D, ma poi nella parte finale ci occuperemo anche degli altri sport. Andiamo adesso a presentare il nostro primo ospite, Andrea D'Amico. Ciao Andrea, bentornato, bentrovato. Ciao Marco, grazie per l'invito e buonasera a tutti i nostri spettatori e buonasera al nostro Gianluca Russo. Oh, l'hai presentato tu, così per una volta mi hai evitato di presentarlo. Gianluca, ciao, buonasera ciao Marco, a te. Ciao, buonasera Andrea, buonasera a tutti. Allora, per fare un po' subito chiarezza, intanto devo dire una cosa che è molto importante, che Telecolor ha acquisito anche i diritti della pool Scudetto, dunque andremo a trasmettere le partite del girone a 3 del Catania, a partire proprio da quella di domenica con il Sorrento, con la nostra diretta che incomincerà alle 15:30. Una notizia di oggi che insomma vi diamo con grandissimo piacere, e andiamo a vederla proprio la grafica attraverso la nostra regia di questa pool Scudetto per capire insomma qual è la situazione, che cosa ci aspetta in questo girone in questi mini gironi. Allora, nello girone 1 vedete Lumezzane, Sestri Levante e Legnago, le prime due che vedete sono quelle che si incontrano nella giornata di domenica. Arezzo, Gianermini e Pineto nel girone 2, nel girone 3 Catania Sorrento, e poi ci sarà la vincente di Cavese Brindisi. Ricordiamo che il Catania giocherà in casa la prossima il 21 di maggio, poi ci spostiamo dunque nell'altra parte di questa grafica che vedete, se dovesse vincere la partita con il Sorrento. Invece giocherà in trasferta, scusate, o contro la Cavese o contro il Brindisi. Sempre in trasferta o contro la Cavese o contro il Brindisi, ma mercoledì 17 di maggio, qualora non riuscisse a vincere la partita con il Sorrento. Questo è il calendario del Catania, il calendario di tutti i triangolari lo vedete là, per cui 14 maggio prima giornata, 17 maggio la seconda, 21 la terza. Le migliori di questi gironi e la migliore seconda classificata andranno a fare le semifinali di questi gironi della pool Scudetto, e dunque partite di andata e ritorno, e poi la finale unica il 10 di giugno. Insomma, un meccanismo particolare che comunque deve partire e deve iniziare. Noi ne parliamo già da circa un mesetto, Gianluca, di questa pool Scudetto. Abbiamo fatto anche un po' l'esame di quelle che potrebbero essere le avversarie, poi ci concentreremo ovviamente sul Sorrento. Ma è una pool Scudetto che secondo te vede il Catania favorito? Tu che insomma le hai analizzate un po' tutte, dalle analisi che hai fatto. Oddio, da tifoso spero di sì, mi auguro di sì. No, però c'è il primo girone, Lumezzane, Sestri Levante e Legnago, sono già squadre attrezzate, le ho analizzate anche per semplice curiosità, sono squadre attrezzate per fare la Serie C, quindi saranno gare toste. Gli altri gironi mi sembrano un po' più abbordabili, così come il Sorrento, non credo che siano preparate all'impatto col Catania, quindi credo che il Catania insieme alle tre del primo girone siano veramente fra le più attrezzate e competitive. Questi appunto li rivediamo, sono i gironi, vi abbiamo detto appunto semifinale andata, semifinale ritorno e finale in gara unica il 10 di giugno in campo, ovviamente in campo neutro. Invece a Trapani il Catania ha giocato l'ultima partita, Andrea, di questa stagione sicuramente straordinaria dei rossazzurri, che però è terminata con una sconfitta. Adesso andremo a vedere anche le immagini, ma insomma io ti chiedo di fare un po' il bilancio per quello che hai potuto seguire anche tu, che hai giocato prima a Taormina e poi a Gela, di questa bellissima stagione del Catania. No, ma i ragazzi oltretutto vanno fatti i complimenti per la bellissima stagione che hanno portato a termine. Si sapeva che il Catania dovesse primeggiare, non era semplice, l'avevamo detto più di una volta, però fino all'ultimo i ragazzi stanno mettendo impegno e voglia di mettersi in gioco, anche perché in mezzo ci sarà la riconferma da parte di qualcuno per il prossimo anno, perché sarà una piazza molto ambita Catania in Serie C, poi con una proprietà del genere, quindi ci tengono tutti a fare bene, nessuno, per quello che ho sentito io tramite i ragazzi, sta mollando di un centimetro.
Adesso andremo a analizzare anche attraverso una grafica quella che è stata la stagione del Catania, attraverso alcuni numeri che abbiamo preparato sempre con Gianluca. Ci si poteva aspettare la sconfitta all'ultimo turno, è vero che il Trapani aveva sicuramente più motivazioni, il Catania aveva le motivazioni di arrivare a quel record di punti che però è sfuggito come il record di vittorie che avete fatto voi, fra parentesi, alla Leonzio con Cozza. Ma non è sempre facile riconfermarsi domenica dopo domenica, specialmente quando incontri squadre come il Trapani che erano attrezzate sin dall'inizio per fare un buon campionato. Però ti ripeto, l'impegno penso dei ragazzi non sia mancato, hanno cercato di metterla tutta, d'altronde ho visto anche un gol annullato. Sì. L'arbitraggio non è stato, diciamo, granché preciso nella partita. Tutto il campionato, 2 sconfitte, dai, non ne facciamo un dramma, bisogna fare solo un plauso a tutto, dalla società ai ragazzi, quindi va bene. È una sconfitta che magari può preparare i ragazzi alla post-scudetto in maniera migliore. Sei dell'avviso che appunto la sconfitta possa servire da ulteriore slancio per questa post-scudetto, oppure era meglio terminare come si era iniziato, cioè vincendo? No, può fare soltanto bene, alla fine è una squadra abbastanza d'esperienza, attrezzata per fare bene, quindi non sarà una sconfitta a cambiare l'arco della stagione del Catania, anzi li preparerà ancora meglio, perché ti ripeto, in mezzo ci saranno le riconferme per il prossimo anno, quindi tutti ci tengono a fare bene. Tu sei un centrocampista nonché ex del Catania, ti chiedo che idea ti sei fatto del centrocampo del Catania, dove ci sono stati dei giocatori che hanno tirato la carretta, hanno fatto grandissimo lavoro, come ad esempio Rizzo, per farci un'idea, e ci sono anche dei giovani molto interessanti. Sì, ma il centrocampo del Catania è stato sin dall'inizio uno dei più attrezzati, ma già a partire dai nomi. Purtroppo si dice sempre i nomi, però alla fine hanno dato la conferma che ci si aspettava. Ciccio va bene, lo scopriamo adesso, Peppe Rizzo ha fatto un grandissimo campionato, così come Marco Palermo. Sto giovane Vitale che ho visto che è un grande ragazzo, che ha un grande passo, grande quantità, qualità, quindi noi vanno fatto solo i complimenti per il centrocampo che quest'anno è il Catania. Adesso ti hanno chiamato alla nuova... No, non si può dire, va bene, allora si può dire. Facciamo qualche prova, insomma, col beach soccer. Basta che c'è il nome il Catania, quindi si fa tutto, anche pallavolo. Catania SSD Beach Soccer Catania in questo SSD momento. Beach Soccer, sì, una bella esperienza da provare. Mi hanno chiamato e vedremo cosa succederà. Vedremo cosa succederà e come andrà anche questa esperienza qui, per poi rivederti sui campi ovviamente verdi, dopo quelli in sabbia, quelli verdi dalla prossima stagione. Gianluca, senti, ci fermiamo? Così fra poco saremo insieme anche a un ospite insomma, che ha fatto qualcosa di buono per il Catania nella sua storia calcistica e poi parleremo proprio di questi dati di cui accennavamo prima con la grande stagione del Catania. Fra pochissimo. Ritorniamo di nuovo in diretta, seconda parte di Sport Sicilia Preview. Entriamo nel vivo per analizzare la partita che ci attende, che attende il Catania in diretta su Telecolor domenica, partita che vedrà i rossazzurri di fronte al Sorrento in questa prima giornata della pool scudetto. Poi ci concentreremo, come detto, anche su play-off e play-out della Serie D, oltre che sugli altri sport. Intanto ho il piacere di avere con me in diretta, collegato con noi dalle Marche, Michele Paolucci, ex attaccante del Catania. Michele, ciao, come stai? Ciao ragazzi, buonasera a tutti, piacere mio, grandissimo piacere mio, molto bene, grazie. Grazie, intanto ti saluta anche Andrea D'Amico, che insomma ricorderai perché tu eri giovane, lui ancora di più quando si è affacciato al Catania. Ciao, nel momento in Michele. cui tu eri qua. Ciao Andrea, ma come ti stai? Grande, un po' che non ti vedo, ma che ti è successo? Sembra la battuta, tutto bene, grazie. Michele, fra poco... a tutti. Michele, fra poco vedremo delle immagini di qualcuno quando aveva qualche anno in meno, insomma ci stupiremo di come qualcuno sia cambiato tanto e qualcun altro no, ma insomma lo vedremo fra poco. Intanto ti voglio fare parlare, anche se tu l'hai visto dalla tua Civitanova, parleremo anche di quello, ti volevo far parlare di questo Catania per capire un po' cosa hai pensato di questa grande stagione che noi qui abbiamo chiamato della rinascita rossa-azzurra con l'avvento di Pelligra.
Ma direi miglior de Cenere Surgo, no? La stagione è stata trionfale, incredibile e non è mai scontato, perché poi nel calcio si fa l'errore di pensare che tutto sia scontato e che le vittorie arrivino perché la squadra sia più forte, ma non è così. In piccolo l'abbiamo vissuto noi anche qua. Catania mi hanno fatto dei complimenti incredibili, ma è stupendo vedere l'entusiasmo, che era qualcosa di, secondo me, caratteristico, direi, ma incredibile. Quindi la cavalcata è stata fantastica, incredibile, ma aperte dei tifosi, l'entusiasmo allo stadio, la festa da Serie A, il voler proprio risentirsi parte del calcio che conta. Ma io credo che il Catania abbia i presupposti giusti, me l'avevano chiesto qualche tempo fa, credo che sia in ottime mani, quindi questo, anche perché mi sembra di capire abbiamo un presidente in questo caso che sia per la programmazione, un po' proclami giusti ma seguiti dai fatti, quindi è bello, è confortante, quindi io sono molto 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 sereno, molto felice, ma anche molto fiducioso. Molto fiducioso come della tua squadra, la Civitanovese, che hai condotto nuovamente nel campionato di eccellenza con tanti gol e sei tornato proprio a casa tua dopo le tue esperienze internazionali proprio per arrivare a questo grandissimo risultato. Sì, beh, è stato un viaggio bellissimo, tosto, perché ecco, faccio un po' riferimento a chi deve vincere per forza, non è mai facile, anche se per me aver giocato 15 anni da professionista e poi saltare così nel vuoto nella campionato di promozione è stato qualcosa che, se ci ripenso, anche persone a me vicino poi mi hanno detto: ma che fai? Però l'amore per la mia città, io tanto si sa, ho amato due squadre e avrei detto che se fossi mai tornato in Europa, in Italia, avrei fatto per due squadre. Una è quella per la quale gioco adesso, una i colori più o meno sono simili, rosso-azzurro è quella di cui parliamo stasera. Rosso-blu con rosso-azzurro, no? Esatto, uno un po' più rosso-blu, rosso-azzurro, ma si parla sempre di sole, di mare, di quella roba là, insomma. E per me l'entusiasmo che ho avuto ovviamente tornando a casa è stato incredibile, perché giocare davanti alla mia famiglia, ai miei amici di sempre, a qualcosa di diverso. Ma l'unica altra squadra in cui avrei mai giocato in Italia sarebbe stata veramente il Catania. Chi mi conosce sa che non lo dico tanto per noi arriviamo a una certa età in cui poi dobbiamo essere spinti più che altro dalle motivazioni, no? Alla nostra età è difficile giocare per un qualcosa di diverso, secondo me, dalle motivazioni, quindi io l'ho presa così. È stato un cammino lungo, lunghissimo, intenso, difficile. Ho visto campi che non pensavo neanche esistessero, però devo anche dire che mi ha un pochino completato questa esperienza, perché ho visto ragazzi che magari lavorano e poi giocano, lo fanno tanti solo per passione, quindi è stato un bel viaggio. Credo che serva nella carriera di qualcuno che magari come me è stato così fortunato, che ha giocato in Serie A, in Serie B, in Italia, in Europa, in America, e magari andare a giocare anche nei campi di periferia ti completa come anche a livello umano, e mi porterò per sempre dietro questa splendida esperienza. Andrea, sei d'accordo, no? Perché poi il cuore, insomma, e l'amore per il calcio viene prima di tutto, prima delle categorie. Bravissimo con le parole, Miki, no, ma ha ragione. Ha ragione, perché anche io, diciamo, ho fatto la stessa scelta, magari dovuto a fattori di infortuni e tutto, è vero, ti completa come giocatore, vai a visitare campi diversi dove non sei abituato, e vai a prendere stadi caldi addirittura, dove non pensi ci siano certe cose, ma invece il calcio è bello perché è vario, quindi ha ragione Miki, poi ci spinge le motivazioni, la passione, e diventa più una lotta con te stesso, no? Sì, cercare di capire se puoi andare avanti in queste categorie, perché alla fine ti diverti poi con passione, c'è chi ti smette magari quel qualcosa di tuo agli altri che ti prendono come esempio, non dentro lo spogliatoio, e penso che Miki sia stato uno di questi, anche quando ero io a Catania. Michele, ma cosa vuoi fare da grande a questo punto? Perché giustamente Andrea diceva è bravissimo con le parole, insomma, per cui immagino che vorrai utilizzare anche questo tuo modo di porti per andare avanti magari nella carriera calcistica in qualche altra funzione, ovviamente, in qualche altro ruolo. Mio padre ha detto che, dato che qua abbiamo fatto un grande successo, dovrei candidarmi a sindaco, visto che ma penso che non seguirò il suo consiglio, no? Al di là delle battute, ti dico, per adesso
la verità è che ancora, anche se ho 37 anni, ancora mi sento dentro il calcio, molto, molto dentro il campo per pensare a qualcosa di diverso. Quando ero in Canada prima di rientrare, facevo da giocatore e manager per una squadra, abbiamo aiutato anche proprio a creare un progetto, una franchigia, anche attraverso lo sviluppo del settore giovanile. È un qualcosa che mi è piaciuto, perché io credo che il calcio dei bambini sia stupendo, sia un mondo bellissimo, quindi questo è qualcosa che mi è piaciuto e non ho completamente accantonato. A livello extracampo la figura dell'allenatore sicuramente non mi compete, perché avere a che fare con 20 tipo me credo che sarebbe impossibile, no? Ma al di là di quello sono un po' più affascinato dal dietro la scrivania, che è, diciamo, forse qualcosa più a livello manageriale, dirigenziale o manageriale. A proposito di dirigenza e a proposito di campo, andiamo a vedere qualche numero di quelli del Catania di questa stagione, così li commentiamo anche insieme attraverso una grafica che abbiamo preparato su alcuni numeri particolari, no, del Catania. Gianluca, Catania che stagione, perché per esempio se gli expected goal a gara sono 1,92, il Catania segna 2 gol a 18 a partita, già diamo la dimostrazione di quanto sia stata speciale questa stagione. Poi sul resto, Gianluca, ci guiderai tu. Sì, no, dici bene. Intanto abbiamo diviso la grafica in fase offensiva, fase difensiva e fase di impostazione. Parliamo della fase offensiva. Gli XG, come dici tu, sono 1,92, è una statistica molto importante, ma la media gol a gara del Catania è 2,18, quindi si è andata oltre. Così come i duelli offensivi vinti, abbiamo 73 duelli mediamente a gara, col 40% di duelli vinti. Cosa vuol dire? Vuol dire che la squadra ha lavorato, intanto è stata costruita con tutti i criteri, il reparto offensivo non si è mai arreso, ha realizzato più gol di quelli che erano previsti dalle impostazioni d'attacco, è riuscito ad ottenere, è stato molto aggressivo in fase di non possesso, perché ha avuto duelli difensivi, una percentuale altissima di duelli vinti, così come le altre fasi. Parliamo della fase difensiva, media gol subiti a gara 0,59, praticamente inesistente, tiri subiti a partita sono 8, ma ricordiamo che quelli nello specchio della porta è il 30%, quindi si va a stento a 2 tiri in porta a partita, quindi un lavoro di reparto, di tutti i reparti, estremamente importante. Duelli difensivi stravinti sia come numero che come percentuali. Per quanto riguarda un altro dato importante è l'impostazione, quindi mi sono concentrato sui passaggi in avanti e i passaggi nella tre quarti, che sono un po' le zone più pericolose dove c'è più densità di avversari. Il dato particolare sono quelli accurati, perché c'è quelli che vanno dove devono andare, praticamente, che raggiungono il compagno. Quando dicevamo, Marco, che la qualità e la velocità della palla andava a una velocità diversa da quella degli avversari, della corsa dell'avversario, quindi il Catania riusciva sempre a trovare la giocata, non perché il fattore importante, ecco, non vorrei sbagliare, il fattore importante era la velocità della palla, quindi la tecnica di questi giocatori, le idee, giocatori pensanti, la palla viaggiava a una velocità impressionante per gli avversari e riuscivamo sempre a verticalizzare e a fare male. Quindi questo è un po' l'RX del Catania in questo campionato. Hanno lavorato bene loro dentro il campo e chiaramente chi ha costruito la squadra dall'esterno. Grazie Gianluca, io torno da Michele Paolucci, perché volevo, attraverso delle immagini anche che ci fanno vedere l'ultimo giorno qui a Catania, di queste ultime 2 settimane e mezzo di Pelligra qui, che insomma intento a scambiare qualche calcio al pallone insieme al ministro Abodi, perché insomma si incontravano i giovani ragazzi, i giovani nei campi, insomma. Prima lo dicevi, Michele, l'importanza della passione per il calcio nasce anche da questo, e qui in questa città si sta ritornando a respirare questa passione, lo dicono i numeri, ad esempio, degli ingressi allo stadio. Sì, allora innanzitutto vorrei dire Pelligra è meglio come presidente, perché il rigore è un po' che come rigorista, no, ma scherzi a parte, ma al di là di quello io credo che, ecco, il fatto che ci sia Abodi là, no, una squadra che ha appena finito la Serie D, di anche l'idea, la reale idea, l'entità di quello che poi questa squadra potrebbe essere destinata a fare, perché Abodi lo sa benissimo, Catania porta pubblico, porta consensi, è una realtà enorme, ha un bacino di tifosi che non penso che ci vogliano 10 squadre di Serie B
metterlo insieme. Questo è un fatto che è ineludibile ed è così, quindi io credo che non sapevo neanche di Abodi sinceramente là, ma mi dà anche proprio la dimensione, no, di quello che possa Catania fare. Poi tra l'altro ripeto, il presidente mi sembra una persona che ha la passione, quello che i catanesi saranno e dovranno essere bravi, sono certo lo faranno, anche quello di non far disperdere questa passione, perché di per sé, io lo dico come uno che anche ha vissuto all'estero tanti anni in giro, ma anche negli Stati Uniti, in Canada, diciamo che la burocrazia italiana, poi sento ogni tanto commesso qualche difficoltà la crea magari. Qualche difficoltà diciamo ogni tanto sbroccano commesso, perché si rende conto che la burocrazia qua è molto difficile, però io ripeto, io credo che è importante queste persone, questi soggetti che si avvicinano al mondo del calcio lo fanno con passione, hanno queste risorse e programmazione, l'importante è farli sentire a loro agio, fargli capire, perché il fatto che abbiano disponibilità non vuol dire che siano stupidi, li spendono bene i soldi, questo è, ma penso che lo sappiate già, quindi certo. Io credo che ben venga in persone del genere che vadano veramente tenute nella maniera giusta, perché poi una stagione la puoi vincere, puoi fare bene, puoi perdere, magari non riesci subito a risalire 2 o 3 categorie di fila, ma l'importante è che ci sia una programmazione. Mi è piaciuto quello che a tal proposito lui aveva detto in merito allo stadio, in merito anche al fatto di investire tanti soldi subito, invece no, lui vuole dare continuità, che è quello che poi in grandissimo ha fatto, se vogliamo, De Laurentiis, 15 anni fa. Esatto. La squadra non esisteva, non avevano neanche i palloni, c'era un allenatore e 4 giocatori, leggevo un'intervista di Ventura e adesso è al vertice del calcio europeo, ma soprattutto la consostenibilità, con bilanci sani, con autosostenibilità. Ci sono tante società, inutile da negare, che sono in semifinali di Europa, ma sono quasi tecnicamente senza soldi, quindi è impossibile fare un modello di calcio fatto bene, non sostenibile. Ovviamente questo non vuol dire che il Catania tra 3 anni sarà ad ogni costo in Europa o in Europa League. È logico. Però è importante mettere le basi giuste, no? Esatto. È chiaro. Senti Michele, ma tu che sei bravissimo a parlare, l'abbiamo capito, insomma, ma non so, lo eri anche 15 anni fa quando sei venuto qui a Catania? La prima volta a giocare? Don Pietro mi chiamava l'avvocato, perché una volta doveva dare E allora guarda, ti faccio ascoltare la sorpresa che ti avevo preannunciato. C'è un Michele Paolucci più giovane, insomma, e un altro che non conosco, che è un po' più giovane anche lui, che gli sta facendo un'intervista. Andiamo a vedere questa clip. Michele Paolucci, arrivi a Catania con quali prospettive e quali aspettative? Ma sicuramente di lasciare un segno importante, perché altrimenti non avrebbe senso la mia presenza qua. Sono qua con molto entusiasmo e voglio fare bene, perché come ho già detto prima devo ricambiare la fiducia di chi mi ha dato la possibilità di mettermi in mostra qui a Catania, perché credo che per me questo possa essere l'ambiente giusto. Nell'Ascoli di 2 anni fa hai segnato, se non andiamo errato, un gol al Palermo e 2 al Messina. Per uno che viene a giocare a Catania? Sì, credo sia di buon auspicio, no? Erano 2 gol importanti, soprattutto la doppietta di Messina, che è stata forse i 2 gol più importanti per adesso della mia carriera. Spero di potermi ripetere magari con qualche gol in più e magari anche un al derby, perché no? Biaggiatti Mascara, la replica del Catania. Eccolo Biaggiatti, entra in area, lo insegue Liverani, poi scarica per Paolucci, c'è il sinistro e il 4º gol, poker. Va a segno anche Michele Paolucci, è la rete numero 6. Insomma, non si può dire certo che tu non sia di parola, lascio stare quello che faceva le domande, che si capisce, insomma, la differenza di età si capisce tutta, mentre su di te no. No, grazie, mi ha fatto molto piacere vedere quell'intervista. Un po' mi sono vergognato perché avevo una basetta imbarazzante, ma per il resto penso che te l'abbia notata. Lascia perdere l'imbarazzo, perché lascia stare l'imbarazzo. Non mi sono invecchiato, al di là che avevo quella basetta che veramente mi dovevo un po'
forse venivo un po', doveva sistemarsi e per fortuna l'ho tolta, ma per il resto devo dire no, molto bella. Ma anche te non sei invecchiato molto onestamente. Insomma, un pochettino sì. Ma no, ma giusto un po', ma neanche si vede. Un pochettino sì. Michele, senti, poi ti saluto. Quel gol con il Palermo in quella partita memorabile che è rimasta nella storia, noi l'abbiamo legato perché tu l'hai promesso proprio nella conferenza stampa iniziale e poi hai mantenuto le promesse. No, ma guarda, ogni calciatore ha dei momenti bellissimi di una carriera che poi ti porti dietro, e io sicuramente tra i ricordi più belli di questa partita stupenda, poi tra l'altro la verità è che poi è quello che facevo, guarda, proprio questo esempio a qualche mio compagno, qualche ragazzo che gioca in questi campionati minori, gli raccontavo, no, del fatto che noi siamo stati promossi questo weekend e abbiamo nel nostro piccolo fatto un pezzettino di storia, no, di questa città che poi è di Civitanova, che è una cosa molto bella, e io ho detto a questi ragazzi, ho portato proprio al loro spogliatoio il mio esempio, e c'era un ragazzo che magari sta giocando un po' meno e gli ho raccontato di questo 0-4, di questo derby in cui io non stavo giocando e probabilmente se Morimoto non si fosse fatto male al ginocchio chissà se sarei entrato, però nel momento in cui lui si è fatto male e mister Zenga mi ha detto guarda entri tu, nella mia testa c'era solo il pensiero in quel momento lucido nonostante tutto di sapere che stavamo scrivendo un pezzettino di storia. Io volevo a tutti i costi metterci il mio nome, poi è stato bravo il mio amico e grandissimo team manager, sta benissimo con la cravatta, gliel'ho detto qualche settimana fa quando ho fatto quello di compleanno, ti riferisci a Viaggianti, ovviamente. Platino che io l'ho dovuto scartare, quindi è un'emozione bella e è così, e i momenti vanno vissuti perché poi dopo te li porti dietro per sempre e restano nella memoria della gente, non c'è niente di più bello. Michele, grazie veramente di cuore della tua partecipazione, della tua presenza e del tuo entusiasmo soprattutto. Grazie Michele Paolucci, una buona serata. Grazie a voi ragazzi, ciao a tutti, è stato un piacere. Ciao Statevi Michele. bene. Forza Catania! Ciao Michele, molto simpatico veramente, d'altronde lo è sempre stato, me lo ricordo anche in quell'intervista, non abbiamo messo le parti finali dove eravamo un po' più scanzonati. Gianluca, torniamo invece a parlare di tattica con il Catania per chiudere questa seconda parte. Andiamo ad analizzare un po' quello che è successo nella partita con il Trapani. Partiamo dall'inizio, fase di non possesso del Catania e gli spazi che si creano certe volte alle spalle di Lodi. Sì, in una fase di palleggio del Trapani, qua il Catania si fa prendere col centrocampo in linea, quindi lasciano lo spazio in mezzo. Questa era una giocata che Catania doveva conoscere perché è una giocata classica del Trapani, quando vedono questa situazione la sfruttano in questa maniera. Poi là sono bravi a concedere il tiro da fuori, c'è lo scarico sull'esterno, quindi è errore del giocatore del Trapani perché poteva allargare, avrebbe ottenuto sicuramente più vantaggio, quindi avrebbe guadagnato di più su questa azione. Però di impostazione c'è un errore del Catania perché il centrocampo è troppo piatto, troppa distanza, l'uomo in mezzo va assorbito con più linee del centrocampo. E quindi una disattenzione del Catania. Disattenzione del Catania che c'è stata probabilmente anche nel gol subito da parte dei rossazzurri all'inizio della partita, quando la partita era all'alba. Disattenzione sì, perché si sapeva che il Trapani è un campionato che gioca così, la caratteristica dello staff tecnico è quella: quando una squadra è in uscita e c'è un controllo palla sbagliato si tende ad aggredire per poi sfruttare il numero di uomini che hai in quella zona di campo per fare male. Il Catania ha troppi giocatori, perde palla, troppi giocatori fuori dal raggio della palla, addirittura molti di loro fermi, e quindi i giocatori del Trapani hanno più soluzioni. Poi qua trova un gol, a mio parere comunque c'è anche un errore del portiere perché comunque è una palla facilmente prevedibile, un incrocio del genere. Anche perché ne arrivano pochi di tiri, come abbiamo fatto notare nelle due a partita. Nella circostanza non è stato fortunato. Senti, dell'arbitro abbiamo parlato tantissimo, ne abbiamo parlato fin da lunedì a corner, fin da domenica dopo la partita, ma insomma qualche cosa manca al Catania, lo vediamo nella clip successiva, no? Sì, e questo non c'è bisogno di zoomare, di mettere correttori, è una svista dell'arbitro che fra l'altro è in linea perfetta con i due giocatori coinvolti, fra l'altro quello del Catania è assolutamente fermo, è rigore tutta la vita, non c'è motivo perché l'arbitro non debba fiscare un rigore del genere. Il giocatore del Trapani non viene toccato, simula chiaramente un contrasto in aria, sposta letteralmente la direzione della palla, quindi si fa fatica a capire perché non abbia dato rigore.
Le ultime due clip invece, poi ci fermiamo, sono relative alla possibilità di cambiare gioco, di cambiare il fronte d'attacco fondamentalmente, insomma, di spostare la palla da una parte all'altra del campo, cosa che il Catania non ha fatto tantissimo nella partita con il Trapani, ma che poteva sfruttare meglio. Doveva sfruttarlo meglio, perché il tema gara doveva essere quello, quindi il rapido palleggio e soluzione lato opposto. Quando il Catania l'ha fatto, ha fatto male al Trapani, non ha segnato per vari motivi, ma quello doveva essere il tema gara. Sapevano che su una manovra lenta il Trapani comunque sarebbe stato veloce a riassettare la squadra con una linea a 6, non ti lasciano spazi, ti chiudono la giocata, quindi una squadra esperta come il Catania avrebbe dovuto sicuramente adottare questa strategia. Qui c'è l'occasione capitata a De Luca da solo davanti al portiere, che ha colpito di testa debolmente, e poi l'altra clip che invece vedremo subito dopo riguarda invece il gol annullato a Rapisarda, che parte proprio da un cambio di gioco. Sì, anche questa situazione viene da un cambio di gioco, non a caso, una palla messa dentro l'auto di sinistra, poi scaricata fuori, in questo caso Vitale fa da perno per smistare il gioco, e poi c'è questa invenzione di Rapisarda, annullata anche questa con tanta fantasia dall'assistente di linea. Però c'era Sarao. Secondo te era da annullare? Andrea? No, anche perché non credo il portiere l'abbia nemmeno vista partire, quindi non è che basta perché l'hanno annullata per la posizione di Sarao, no? Sì, che sì, tu vedi visto, che va a provare, insomma, a saltare, ma il pallone gli passa secondo me un metro, abbondante. un metro oltre. Bene, noi ci fermiamo, ritorniamo fra pochissimo per parlare del Sorrento, dell'avversario del Catania. Fra poco. Di nuovo in studio per la terza parte di Sport Sicilia Preview. Andiamo subito ad analizzare quella che è l'avversario del Catania per questa prima giornata del triangolare della pool scudetto, cioè il Sorrento. Lo facciamo attraverso le immagini che arrivano dall'ultima partita, che poi ha portato il Sorrento a vincere il suo girone con un mezzo suicidio della sua avversaria diretta in classifica. Gianluca, che squadra è questo Sorrento che in questa gara, lo specifico, vediamo in maglia bianca? Sì, è una squadra che affronterà il Catania con il 4-3-3, hanno nello strapotere fisico di Bacè, questo attaccante esterno, un 2000 veramente devastante, molto forte. Per il resto è una squadra che ha una buona giocata che faremo vedere dopo in analisi, con uno sviluppo dal basso sull'esterno, quindi una giocata molto interessante. Per la fase di non possesso li ho trovati molto statici, troppo spazio tra le linee di centrocampo e di difesa, questo gli ha creato non pochi problemi durante il campionato, però nel collettivo tutto sommato a me non sembra una squadra pronta per assorbire l'impatto col Catania. Non mi sembra assolutamente pronta, però è una partita importante, verrà giocata, bisogna sfruttare lo spazio che ti lasciano tra le linee di centrocampo e difesa. Hanno questo play, Herrera, un giocatore straniero che poi è colui che si occupa anche delle palle inattive, gioca davanti alla difesa, sì, deve fare davanti alla difesa, però spessissimo è fuori posizione, va a fare dei raddoppi a mio avviso fuori posizione, quindi questo crea comunque dei buchi in zona centrale importanti, e il Catania che sfrutta delle giocate con gli inserimenti delle mezzali potrebbe veramente fare male. Sorrento, che era arrivato praticamente punto a punto con la Paganese, era indietro nell'ultima giornata di campionato, è riuscito a superare la Paganese, a centrare la promozione e a qualificarsi per questa pool scudetto. Andiamo a vedere adesso quella che è la top 11 che noi disegniamo sempre attraverso i dati, le statistiche legati proprio sia al Catania che alle squadre avversarie dei rossazzurri. In questo caso l'abbiamo fatta mista, proprio andando a prendere sia il Sorrento che il Catania per disegnata attraverso un 4-2-3-1, che non è lo schema che utilizzano normalmente le due squadre, ma noi insomma sullo schema, almeno sullo schema, Gianluca, decidiamo noi almeno su quello, mentre invece il resto deriva dalle grafiche. Vedete che ci sono anche alcuni giocatori importanti e buoni del Sorrento, come ad esempio questo Bacè a cui facevi riferimento tu, ma anche Petito credo che sia un giocatore interessante. Petito è un 2002 interessantissimo, ha nelle statistiche dell'1 contro 1 e nella percentuale di dribbling vinti statistiche impressionanti per un 2002 in un campionato di Serie D, quindi un giocatore da tenere veramente in considerazione, è un buon giocatore in prospettiva. Bacè è fortissimo. Andrea, abbiamo visto la difesa è quasi tutta del Catania, insomma il reparto difensivo 3-4, diciamo 3 su 4 dei difensori. Quanto conta e quanto è contato secondo te avere una difesa così forte? Ricordiamo che nell'ultimo periodo è mancato Somma al Catania. Quanto conta insomma il reparto difensivo? Perché credo che
la società stia puntando anche su quello per cominciare a lavorare per la prossima stagione. Certo, la base alla fine conoscersi fra i reparti, fra i compagni, penso sia la cosa migliore. Se faranno sta scelta sarà una scelta sicuramente ponderata, scelta importante, perché il reparto arretrato è fondamentale per tentare di raggiungere determinati obiettivi. La vittoria del campionato, alla fine meno gol prendi, più ne segni e vinci. È ovvio, anche perché quando arrivano, come dicevamo, solo 2 tiri, poi semplice, no? Sembra facile, ma poi in realtà però non è così. Il fatto di riconfermare gran parte della difesa, magari andare a mettere qualcuno di categoria non sarebbe male. Non sarebbe un'idea malvagia, e credo che la stiano in certo qual modo percorrendo, insomma, ovviamente con dei correttivi, con degli inserimenti. Continuiamo a conoscere il Sorrento con le grafiche che ci presentano sia l'allenatore dei sorrentini, che uno dei giocatori più rappresentativi per quanto riguarda l'allenatore, eccolo qui. Addirittura ci scrivono dall'ufficio stampa, che ringrazio, del Sorrento: rischia di vedersi intitolato una piazza, perché insomma era andato via da Sorrento, adesso è tornato e ha conquistato la promozione. Maiuri, che insomma è un allenatore molto ben voluto in Campania, mentre il giocatore più rappresentativo è un altro, fra virgolette, profeta in patria, una bandiera rossonera. Stiamo parlando di Davide Cacace, sorrentino di Massalubrense, il capitano. Ha giocato praticamente molte parti del Sud Italia, sempre in Serie D, per conquistare i professionisti ha scelto di tornare a casa, è riuscito nell'impresa. Andiamo proprio a sentirlo, l'allenatore dei sorrentini, quello che ha dichiarato prima della partita con il Catania. Innanzitutto complimenti al Catania per la vittoria del campionato, per essere tornati nei professionisti. Per un club così blasonato credo che sia il minimo appartenere a un campionato disputare un campionato di Lega Pro. Detto questo, noi siamo contenti di andare a giocare lì, in uno stadio bellissimo, contro una squadra molto molto forte. Oggi abbiamo ripreso ad allenarci e andremo lì mettendo il nostro DNA in campo, cercando di fare la nostra partita come sempre abbiamo fatto, perché fino a quando siamo pagati dobbiamo fare gli uomini e mettere gli uomini dentro le maglie. Insomma, così si prepara il Sorrento, mentre qui Andrea e Gianluca discutono della tattica. Ci arriviamo subito per capire ancora un po' meglio come sarà questa squadra. Intanto sembrerebbe che le due squadre si schierino a specchio, 4-3-3 il Catania e 4-3-3 il Sorrento. Gianluca, partiamo come sempre dalla fase di non possesso. Qualche pecca abbiamo visto c'è, partiamo da lì. Sì, la prima situazione è questa, è una palla abbastanza leggibile, lenta, là il giocatore dell'Angri va attaccato, questo non succede, cosa trova lo spazio tra le linee, quindi questa situazione può chiaramente mettere in difficoltà tutti, a maggior ragione quando poi tra le linee ti trovi uno degli attaccanti del Catania, che conosciamo, sono gente fuori livello per la categoria, e quindi possono farti male. E ne abbiamo messa solo qualcuna, ma è una costante del Sorrento che... Come una costante magari quella che vediamo subito dopo, perché tu hai interpretato questa perché è una caratteristica che dici ne ho messa una ma ce ne sono altre. Sì. L'altra che vediamo invece è i difensori centrali un pochettino attratti troppo dal pallone che è sull'esterno, no? Che si staccano. Anche qua c'è un gioco di raddoppio, perché su un attaccante esterno che porta palla ci va il terzino a marcare e il play si avvicina in una posizione a mio avviso sbagliata, perché il play deve andare a sostituire chiaramente uno dei due centrali che escono, quindi è una fase di un possesso, a mio avviso c'è qualche errore. Quello che è evidenziato in blu è proprio il play. Herrera spessissimo è fuori posizione, quindi se va là deve andare a doppio, se no vai a centro area e cerchi di coprire un eventuale inserimento. Quella posizione lì non serve perché già è stato raddoppiato l'esterno. E poi sulle marcature, l'altra clip che vediamo è relativa proprio alle marcature del Sorrento. Sì. Anche lì forse il Catania ne può approfittare? Anche questa, sì, troppo distanti, troppi giocatori tra le linee e quindi possono andare in difficoltà, perché poi quando si girano e ti puntano non sempre trovi la Frascati, non sempre trovi l'Angri, con tutto il rispetto, ma trovi giocatori importanti che aspettano proprio questa giocata per farti male e ti girano, ti puntano a 16 metri dalla porta, a 20 metri dalla porta, dai il gol te lo fanno. Fase di possesso adesso nelle ultime tre clip. La prima
riguarda la palla inattiva, insomma, cosa succede e come si schierano ad esempio in un calcio d'angolo come questo. Sì, il Catania chiaramente difenderà la zona come ormai ci ha fatto vedere, ma questa situazione io l'ho voluta mettere dentro perché è una situazione, una giocata codificata loro, avremo modo di rivederla, possibilmente ti faccio vedere i movimenti che fanno. Guarda il terzino, il numero 3 a sinistra, si guarda con l'8, lasciano lo spazio da attaccare. Questo cosa ci fa capire che è una squadra che comunque studia in maniera importante le palle inattive, attenzione che mandano veramente tanti uomini a saltare, quindi non meno di 6-7 uomini a saltare, hanno comunque una forte copertura preventiva sulla palla inattiva, e sulle palle inattive bisogna stare attenti con loro. Come bisogna stare attenti nel gioco che porta dagli esterni difensivi fino all'attacco, lo vediamo proprio nella prossima azione che hai evidenziato. Questa azione è bellissima, è una variante del 4-3, classica giocata dove riescono a far arrivare palla al terzino sinistro. In questo caso si ha la mezzala che viene non verso la palla ma ti apre completamente il campo, l'altra freccia sta ad indicare crea lo spazio, no? Sì, l'attaccante scusa esterno, sì. L'altra freccia sta ad indicare la seconda, la mezzala che si apre completamente per lasciare lo spazio per l'attaccante centrale. In questo caso molto fortunato a fare sì, gol, vabbè, però è il movimento fortuna. che il Catania dovrà stare attento, perché vedi, girano palla, se c'è lo spazio l'attaccante esterno ti viene dentro il campo, la mezzala si apre, ti lasciano il corridoio per la punta centrale che va ad attaccarlo. È molto pericolosa questa azione. E poi l'ultima invece vediamo la velocità e la tecnica del giocatore che credo che tu, forse analizzando insomma il Sorrento, preferisci della squadra campana. Decisamente è l'attaccante più forte che ex Brindisi, l'attaccante più forte che ha il Sorrento. Bacè è un 2000, è ambidestro, gioca in tutti e tre i ruoli d'attacco, a volte ha fatto anche il centrocampista, nonché la mezzala, e te lo trovi praticamente in tutte e due le fasi. Corre per 90 minuti, recupera tanti palloni, forte fisicamente, forte di testa, è un giocatore da prendere subito, è fortissimo. È fortissimo e lo vedremo al Massimino, proprio parte da quella posizione, insomma, infatti anche andiamo a vedere le formazioni, le probabili formazioni di Catania e Sorrento per la partita del Massimino. Questa è la possibile del Catania. Vi dico che qualche dubbio c'è come sempre a sinistra, almeno da quello che noi sappiamo, fra Boccia e Pedicone, si deciderà domani. Certo che bisognerà capire perché proprio da quelle parti agirà Bacè, per cui sarà una scelta sicuramente importante. Manca Somma, lo sappiamo, manca Chiarella, dunque Castellini sarà al centro, dovrebbe rientrare Rizzo dal primo minuto a centrocampo, dunque attacco over con Russotto, Sarao e De Luca. Ci potrebbe stare anche una possibilità per Jefferson di tornare a essere disponibile. Andiamo a vedere invece quella che è la formazione probabile del Sorrento, con Del Sorbo in porta e poi la difesa a 4 che vedete, Herrera davanti alla difesa nel centrocampo a 3 e poi Bacè che dovrebbe giocare lì sull'esterno di destra con Petito davanti e Scala. È una squadra che sicuramente insomma darà certamente il filo da torcere al Catania, perché è chiaramente una squadra che comunque ha vinto il suo girone, dunque ci attende una partita che Telecolor trasmetterà in diretta da vedere e da gustare per i tifosi del Catania che sperano di conquistare anche questo bellissimo scudetto, uno scudetto che secondo te, Andrea, che valore ha? Perché è uno scudetto che se lo vinci sei la squadra più forte dei dilettanti. Presentarsi il prossimo anno magari ti darà quella voglia in più, come senso di rinascita, perché è stata ribattezzata questa promozione senso di rinascita, vedere uno scudetto, già tutta Italia ha gli occhi puntati su di te, quindi sai anche una bella responsabilità. Anche in Serie C ci arrivi ancora più forte, se hai questo... con più responsabilità ovviamente. Mi chiedevi prima di playoff e playout, andiamo a vederli anche in questo caso attraverso la grafica. Nei playoff promozione, insomma promozione fra virgolette perché il percorso è lunghissimo, diciamo che servono per stabilire delle possibilità di essere poi ripresi e ripescati. Locri, Licata e Trapani Lamezia per quanto riguarda i playoff. In caso di parità al termine dei tempi regolamentari saranno effettuati i tempi supplementari e poi con ancora parità alla fase successiva ci va la squadra meglio classificata al termine del campionato. Ma i play-out contano di più in questo caso. Ecco le partite: Ragusa, Aversa e San Luca Paternò. Perché chi perde
è fuori e praticamente retrocede in eccellenza, e il Paternò e l'Aversa in questo caso hanno a disposizione solo un risultato, cioè andare a vincere in trasferta per riuscire a salvarsi. Proprio per questo abbiamo voluto sentire due rappresentanti, uno del Paternò e uno del Ragusa, perché si giocano tutto in quest'ultima partita. Andiamo ad ascoltare prima Fabrizio Bontempo, difensore del Paternò. È una sfida decisiva per noi e anche per loro ovviamente, però quello che ti posso dire è che in settimana abbiamo lavorato abbastanza bene, la squadra è pronta, la squadra è carica e ci andremo a giocare questa permanenza in Serie D. Purtroppo non è arrivata una salvezza diretta, però posso dirti che abbiamo fatto un percorso magnifico nonostante dobbiamo affrontare una gara play-out, perché insieme al Catania siamo state una delle squadre che abbiamo avuto un cammino positivo in 6 partite, però dobbiamo mettere da parte tutto quello che è successo. Ora ci andremo a giocare questa gara che ci permette dobbiamo vincere per forza, abbiamo un solo risultato, andremo a fare la nostra partita come abbiamo dimostrato nelle ultime 8-9 partite, cercando di tirare fuori quella rabbia giusta per affrontare questa partita. Anche in questo caso supplementari in caso di parità, e poi appunto sarà salva la squadra che avrà avuto una migliore posizione in classifica dopo la fine della stagione regolare. Andiamo ad ascoltare invece Raciti, l'allenatore del Ragusa. È gara vera, è gara sicuramente per noi importantissima come per loro. 90 minuti ci giochiamo una stagione entrambe le squadre, quindi non possiamo lasciare nulla al caso, dobbiamo preparare in una maniera secondo me impeccabile, ma meno male come abbiamo fatto anche nelle altre gare, quindi da parte dei ragazzi non è mai mancata la disponibilità, non è mai mancata la voglia per poter comunque raggiungere questo obiettivo, per poter lavorare per raggiungere questo obiettivo. La squadra è stata costruita con l'obiettivo della salvezza, poi eravamo partiti magari con forse presupposti diversi all'inizio, ma non abbiamo mai perso in testa quello che era comunque il nostro obiettivo, quello che era comunque di andare a costruire il nostro campionato, che era la salvezza. Ovviamente sicuramente volevamo raggiungerlo senza play-out, però visto che siamo comunque ormai dentro i play-out, dobbiamo affrontare con la massima calma, ma non perdendo mai di vista quello che comunque è il nostro obiettivo. Ovviamente in bocca al lupo alle siciliane. Ragusa e Paternò ce la faranno secondo te, Andrea? Sarà il campo a deciderlo. Come ha detto prima Bontempo, hanno fatto un percorso importante nelle ultime partite. Questo deve essere lo sprono per fare meglio e cercare di portare la vittoria a casa in un San Luca, che secondo me non è una squadra così difficile da andare. Non è imbattibile. Non è imbattibile, quindi cercheranno di mettere, purtroppo sono gare secche, se sì. dentro o fuori faranno tanto le motivazioni, le emozioni, e bisogna mantenere la mente lucida. Andrea D'Amico, grazie per essere stato qui con noi, grazie veramente, ti aspettiamo Marco, è sempre un piacere. Per le prossime puntate, anche per noi chiaramente. Gianluca Russo sorride divertito perché per una volta lo facciamo andare via prima, è molto contento per questo. Ciao Gianluca, Marco, grazie. saluto Andrea, buonasera a tutti. Grazie. Ci ritroviamo fra pochissimo per parlare di altri sport, non solo il calcio, in Sport Sicilia Preview. A fra poco. Con l'ultima parte di Sport Sicilia Preview, ve l'avevamo annunciato, spazio agli sport che sono arrivati a una parte importante della stagione. Parleremo di calcio a 5, parleremo di pallavolo e anche di pallanuoto nell'ultima parte di Sport Sicilia Preview. Lo faremo in compagnia di ospiti importanti. Alla mia sinistra Peppe Zito, che è il libero della Saturnia, che deve affrontare adesso, spiegheremo tutto e diremo tutto, e invece
alla mia destra, coach Cristian Cipollini, allenatore della Meta Catania. Buonasera a tutti. Cristian, parto da te, facciamo perché in ordine di tempo, diciamo, no? Perché insomma voi giocate nello stesso campo, fra paesi a distanza di 24 ore, alle 19 giocherà la Meta Catania di domani, mentre domenica giocherà la Saturnia sempre alle 19. Vi attende il primo turno dei playoff, partiamo proprio dalla Meta Catania, Cristian, con Napoli, Meta Catania che è arrivata ottava alla fine della stagione regolare, prima invece Napoli, però mi ha informato anche l'ufficio stampa, insomma vi seguiamo, ma grazie anche al collega Attilio Scuderi, che le partite contro Napoli sono state comunque partite che vi siete combattuti. Sì, al ritorno da noi c'è stato un pareggio 3-3, all'andata abbiamo perso di 1, 4-3, ma credo che abbiamo fatto una delle migliori partite della stagione lì ad Aversa, quindi credo che un po' i valori vengano un po' azzerati quando cominciano i playoff nel calcio a 5. Vediamo proprio le immagini di alcune delle ultime partite. Sì, questa è l'ultima partita che abbiamo giocato ad Eboli, che poi ci ha regalato il punto che ci ha regalato l'accesso ai playoff. E i valori vengono un po' azzerati, sono 3 partite secche, perché al termine delle partite non può sussistere la parità, quindi ci saranno i tempi supplementari, in caso di pareggio ci saranno i rigori, quindi ogni partita sarà una storia a sé e dovremo far valere il fattore Palla Catania sicuramente. La prima è importante perché poi voi ne giocherete un'altra o altre 2 in trasferta. Ne giocheremo una il 18 sicuramente, gara 2, e eventuale gara 3 sempre lì in trasferta a Napoli, quindi sarà fondamentale cercare di portare a casa gara 1. So anche che Napoli a te è particolarmente simpatica, diciamo. Sì, sono napoletano, quindi... Ma anche la squadra di calcio. Certo, ovviamente faccio il tifo per la squadra di calcio. Ho degli amici che lavorano per il Napoli Futsal, ma volentieri farei uno sgambetto domani. Insomma, mi sembra anche giusto. Senti, parliamo invece della seconda parte di stagione della Meta Catania, da quando tu siedi in panchina, eri secondo prima. Nell'ultima fase sono arrivate tanti risultati importanti, 6 vittorie, poi correggimi se sbaglio, solamente 2 sconfitte e un pareggio, una corsa che vi ha portato ai playoff che erano stati mancati la stagione scorsa. Playoff, ricordiamo, a cui la Meta Catania è arrivato 2 anni fa, arrivando fino alla finale scudetto. Sì, io come ho più volte detto durante delle interviste nel corso di questi mesi, ho semplicemente dato seguito al lavoro che si era fatto, che era cominciato ad agosto, quindi credo che alla fine il gruppo ha fatto la differenza. Tarantino era l'allenatore, il primo, diciamo. E quindi ho dato seguito al lavoro che Carmine aveva portato da luglio, e credo che poi alla fine il lavoro ha pagato ed è arrivata questa qualificazione ai playoff. Una domanda che faccio a entrambi. Quanto Catania risponde? Perché insomma so che Catania è culla di calcio a 5 in questo caso, culla incredibile di pallavolo con risultati pazzeschi, storici e importanti. Quanto risponde il pubblico catanese e che cosa vi aspettate dal pubblico catanese in queste importanti partite? Io credo che debba essere il nostro sesto uomo domani, quindi mi aspetto il campo bello gremito di gente e che possa spingerci domani. Sono d'accordo con il mister, perché... Ricordiamo domenica alle 19 con Casarano, è la gara 1 della finale per la promozione in A2. Sicuramente ci aspettiamo pure noi un palazzetto pieno. L'anno scorso, dopo purtroppo la finale persa contro Grottazzolina, abbiamo assistito a uno spettacolo incredibile del Palla Catania con, non so, 3.000, 3.500. Questi numeri si vedono solo o quando viene la nazionale italiana di pallavolo o comunque gli anni d'oro della Paoletti, quindi siamo fiduciosi che troveremo un pubblico caloroso e che ci sostenga per tutta la partita. Senti, com'è essere allenati da Cantor? Perché qui abbiamo Cristian che insomma sta dando tanto alla Meta, tornando appunto anche a quello che era stato dato nel passato, essere allenati da una colonna della pallavolo mondiale come quando parli di pallavolo a Catania non puoi non parlare. Conte e Cantor sono i due che non puoi Ugo discutere. Conte e Valdo Cantor. Sì. Essere allenato a lui per noi e per me in primis è veramente un privilegio.
stato un grande giocatore, argento olimpico, veramente per noi è come un maestro oltre che essere un allenatore, quindi è una persona veramente seria che sa dire le parole giuste oltre che allenarci in maniera tattica egregiamente. Quindi speriamo di continuare a lavorare insieme perché lui è un valore aggiunto per Catania. Senti, nel ringraziare Mariangela Di Stefano che si occupa della vostra comunicazione, ho visto anche alcune foto sui social molto carine, insomma, che vi hanno ripreso in abiti da pallavolisti ovviamente, ma anche in caratteristiche particolari. Andate a vedere la pagina social della Saturnia. Che partita ti aspetti con il Casarano? Perché insomma è una partita, perché voi avete fatto una stagione particolare, dominata fino a febbraio, poi un calo e poi adesso invece dai playoff siete ripartiti alla grande. Sì, allora, premessa che con Casarano quest'anno abbiamo perso sia da loro che in casa nostra. È stato, diciamo, l'ultimo periodo, soprattutto la partita in casa, l'ultimo periodo del nostro momento, diciamo, di down, ecco. È stata una stagione però tutto sommato positiva perché abbiamo ottenuto un secondo posto e fortunatamente questi playoff ci siamo un attimo rimessi sulla dritta via dopo un momento di sbandamento che purtroppo ci può stare durante una stagione, però siamo arrivati a questo atto finale in maniera veramente ottimale, carichi, soprattutto mentalmente, bene fisicamente, quindi andiamo lì non ci nascondiamo per vincere. Per arrivare a coronare il sogno a cui siete arrivati a un passo l'anno scorso. Nella stagione scorsa. Ritorno da Cristian per fare la stessa domanda che ho fatto a Peppe prima. Che partita ti aspetti e quali sono magari i punti deboli di Napoli dove potete magari colpire? Mi aspetto sicuramente una partita molto difficile. Loro sono costruiti per vincere, quindi è inutile girarci intorno, loro sono costruiti per vincere lo scudetto. E noi dal nostro canto dobbiamo fare la nostra... Farebbero un bel bis, fra Spalletti sarebbe una cosa bella per Napoli sicuramente. Certo. E noi dobbiamo provare a fargli uno sgambetto. Sicuramente sfruttare il Pala Catania, sfruttare le nostre caratteristiche, quindi essere molto aggressivi dal punto di vista difensivo e provare a sfruttare quelle che sono le loro debolezze, quindi magari un'eccessiva confidenza nei loro mezzi e tutto il resto. Ma mi aspetto una partita molto dura, ma ci siamo preparati molto bene nel corso dell'ultima settimana, li abbiamo studiati bene, quindi proveremo a fargli un dispetto. Partire dalla ultima posizione, diciamo, sì, della griglia dei playoff, sotto certi aspetti può alleggerire, sotto l'aspetto mentale, c'è meno responsabilità? Sì, certo, potrebbe darti magari meno responsabilità perché sei, diciamo, in una posizione tra virgolette di svantaggio, comunque a prescindere, però potrebbe essere bello anche questo. Loro sono arrivati in finale scudetto arrivando settimi nella stagione regolare 2 anni fa, quindi come ti dicevo prima ogni partita è una storia a sé, tutto può succedere e quindi noi ce la giocheremo al massimo. Cosa dirai ai tuoi giocatori? Di godersi il momento. Perché si lavora una stagione intera per arrivare a queste partite, che sono le partite che contano, sono le partite che tutti vogliono giocare. L'ho detto in un'intervista in settimana, ci sono tante squadre che vorrebbero magari essere al nostro posto e quindi noi dobbiamo onorare l'impegno per loro, ma soprattutto per noi, quindi di godersi il momento sperando che il campo sia pieno e che quindi sono momenti che magari uno può rivivere poche volte nella propria carriera. Cosa vi dirà invece Cantor? Cantor ci dirà, sì, diciamo che qualcosa ci ha già preannunciato. L'importante è giocare bene, come sappiamo fare, come abbiamo dimostrato durante la prima parte di campionato e durante questo playoff. Come ti dicevo prima, ci arriviamo bene, ecco, non ci nascondiamo e come si dice in questi casi le finali non si giocano, ma si vincono, bisogna vincerle, però siamo tranquilli, domani faremo, diciamo, il penultimo allenamento, poi saremo concentrati per questa gara 1 che è fondamentale. Ultimo allenamento per voi invece oggi o domani fate una rifinitura pre-gara, diciamo? No, abbiamo fatto l'ultimo allenamento stamattina, domani siamo liberi e
preferisco che i ragazzi riposino e arrivino freschi alla partita domani. Freschi alla partita. C'è un'altra squadra catanese, insomma, che sta provando a portare a casa un alloro importante. Stiamo parlando dell'Orizzonte Catania, che ci ha abituato benissimo con tanti scudetti, campioni d'Italia in carica. Stiamo vedendo proprio le immagini della partita di gara 2 della finale scudetto di pallanuoto femminile contro la SIS Roma, la vittoria ai rigori della squadra catanese che si è imposta appunto attraverso i penalty, e adesso domani alle 14 andrà a giocare la gara 3, 1-1 nella serie in questo momento, con Tania Di Mario, pensate, presidentessa della squadra, che ha giocato, insomma, ve lo vedete il vostro presidente a giocare una partita. Luigi Pulvirezza, non credo, però che salutiamo fra parentesi, giocherebbe il presidente Lameta. Il presidente Musumeci sicuramente giocherebbe, sì. Invece ha giocato veramente Tania Di Mario, ha dato del filo da torcere alle avversarie, conducendo la squadra alla rimonta, andando fino all'1-1 nella serie. È chiaro, ancora la SIS Roma è favorita al fattore campo, perché deve giocare gara 3 in casa e l'eventuale gara 5 in casa, però insomma vedremo come andrà per l'Orizzonte. Intanto abbiamo sentito la Condorelli, che ha parlato proprio subito dopo la partita vinta dalla squadra con la SIS Roma, del prossimo appuntamento, quello di domani. Ancora ci sono partite molto più importanti da giocarci. Adesso abbiamo vinto, abbiamo messo da parte e si ricomincia. Non diamo niente per scontato. Sabato prossimo dobbiamo entrare in acqua con la voglia di vincere tutto. Dobbiamo entrare con la consapevolezza che davanti a noi c'è il nostro obiettivo, e quindi dobbiamo andare a raggiungere il prima possibile. Queste parole valgono per tutti, no? Davanti c'è l'obiettivo e dobbiamo fare di tutto per raggiungerlo, Chris. È così, noi giochiamo per degli obiettivi. Gli obiettivi dobbiamo provare a raggiungerli, quindi noi abbiamo un obiettivo, anche noi, è provare a passare il turno, quindi in un modo o nell'altro ce la metteremo tutta per provare a passare. Peppe, il tuo ruolo particolare, no? Perché il libero, a parte insomma i cambiamenti che tu hai vissuto quando eri giovane, ovviamente, giovanissimo anzi, cambiamenti regolamentari, diciamo, della figura del libero quando è stata introdotta, però è una figura che di solito si vede più quando sbaglia che quando fa le cose positive, è un po' così. Sì, perché noi siamo, diciamo, in chiaroscuro. Anche che avete anche la maglia diversa rispetto a cui vi notano tutti. Esatto, il mio ruolo è, diciamo, un po' particolare, perché noi praticamente siamo solo in seconda linea, non possiamo andare mai in prima linea, non possiamo mai sfogarci attaccando, quindi il nostro compito è quello di provare a fare punto solo in palleggio e in bagno, cosa quasi impossibile nella pallavolo. Bisogna recuperare più palle possibili, salvare più palle possibili, come può essere per esempio il portiere nel calcio a 5 o comunque nel calcio, quindi salvare più palle possibili in modo tale da permettere comunque poi agli attaccanti di mettere palla a terra. E le percentuali poi alla fine... Le percentuali contano, perché comunque contano le percentuali di ricezione, quelle sono fondamentali. Quindi mettere comunque la palla sempre più vicina a rete, in modo tale che il palleggiatore possa smistare bene la palla per gli attaccanti. Per cui insomma è un ruolo delicato. Delicato, importante, fondamentale, non è diciamo di secondo livello. No, questo mi sento lo sappiamo. Pari livello come... Ma su questo non ci sono dove dicevo proprio il contrario, che spesso e volentieri viene valutato più per le mancanze in taluni casi che perché quando fa le cose positive è normale che sia, invece non è sempre così. Mentre l'allenatore... Cristian, l'allenatore è sempre quello che paga. L'allenatore è sempre quello che paga, appunto, per cui l'allenatore è sempre quello che paga, è sempre quello che è sotto la lente di ingrandimento, quindi se si sbaglia una scelta è colpa dell'allenatore, se magari si perde è colpa dell'allenatore, poi se si vince i giocatori sono stati bravi e quindi l'allenatore passa un po' in secondo piano. Però... un po' siete un po' anche voi, che quando vincete poi andate in conferenza stampa e dite in merito dei ragazzi. Quando perdete dite mi assumo le responsabilità, lo sappiamo. Giusto anche così assumersi le responsabilità nelle sconfitte e nelle vittorie, più nelle sconfitte che nelle vittorie, però credo che sia sempre tutto frutto del lavoro. Se si lavora bene in settimana, se si lavora bene col gruppo, se si è in armonia col gruppo, poi dopo sia se si vince sia se si perde, poi si riesce tra virgolette a capire dove si è sbagliato ed assumersi ognuno le proprie responsabilità. Vi chiedo proprio di questa armonia col gruppo, con la squadra
e importante credo parimenti sia l'armonia con la società, no? Con il resto del team. Se questo si è sentito vi ha dato la forza per arrivare fino ai playoff per lo scudetto. Col gruppo siamo un gruppo molto unito, c'è un gruppo di lavoro molto unito che ha sempre lavorato dal primo giorno e che ha sempre spinto. Io ricordo distintamente il primo allenamento, il primo possessino che abbiamo fatto, dove c'è l'agonismo pari alla preparazione di un playoff, dove nessuno già voleva perdere. Dal primo giorno d'allenamento che io rimasi favorevolmente colpito. Quindi c'è un gruppo molto coeso che sta spingendo, che ha spinto dal primo giorno verso questo obiettivo. Poi l'obiettivo è arrivato magari un po' più tardi di quello che ci si poteva aspettare, però è arrivato e quindi siamo tutti molto contenti. La società ci è stata vicina in queste settimane, è stata qui al campo, ci ha dimostrato attaccamento e adesso noi proveremo a portarci a casa questa partita. Società quanto è stata importante, magari nel momento forse un po' più complicato, quello che avete attraversato fra febbraio e marzo. Sì, la società sicuramente ci è stata vicino, perché è proprio in questi momenti che vai a capire veramente il valore, l'importanza e la strutturazione di una società. Soprattutto il presidente è stato uno dei primi che dopo la sconfitta, ancora ricordo, di Napoli, contro l'ultima in classifica, venne nello spogliatoio a parlarci e a tranquillizzarci. Che però aveva cambiato un po' la squadra, nel mercato, no? Praticamente sì, il mercato, diciamo, era stato aggiustato anticipatamente, però avevamo perso una pedina importante che era Piervito Di Sabato, quindi venivamo in un momento delicato e lì capisci veramente quando una società ti sta vicino, anche nel momento peggiore. Quindi davvero la Saturnia, io sono qui da 3 anni, soprattutto quest'anno ha fatto veramente un grandissimo salto di qualità. All'inizio eravamo in pochi e ora davvero ogni persona fa il suo lavoro, c'è una persona che si occupa del mercato, una persona che si occupa della palestra, una persona che si occupa, quindi diciamo la Siete strutturati. Siamo strutturati bene come una società di Superlega. E allora facciamo un appello, va, per chiudere. Facciamo l'appello ai tifosi, guarda, lo puoi fare, c'è la telecamera, lì, credo. Sì. Allora, io vi aspetto tutti al palazzetto domenica alle ore 19, abbiamo bisogno del 7° uomo in campo, che siete voi. Speriamo di vedere un Paracatania pieno come l'anno scorso. Forza Catania, forza Saturnia e viva la pallavolo, veramente, ne abbiamo bisogno. Cristian, tu invece la telecamera è quella, perché adesso stiamo facendo sempre gli appelli, no, a parte gli scherzi, è importante. Niente, invito tutti i tifosi e tutti gli appassionati di calcio a 5 domani al Pala Catania, perché è una partita importantissima, sarà una partita di livello, quindi anche godevole per chi verrà a sostenerci. Abbiamo davvero bisogno del pubblico e che ci possa sostenere per tutta la partita, perché è un obiettivo importante e vogliamo ritornare dove la società ambisce a ritornare, ecco, quindi a poterci giocare qualcosa di importante per Catania e per i suoi tifosi. Pensate che bel tris di partite, no? Per chi è appassionato di sport può fare sabato pomeriggio, sabato alle 19 calcio a 5, domenica alle 4 il Catania e poi domenica alle 19 la pallavolo. Insomma, per chi è appassionato, diciamo che un full immersion è una bella full immersion con degli obiettivi certamente importanti. Peppe Zito, grazie della tua presenza, grazie agli ascoltatori e grazie anche al nostro Cristian Cipollini. Grazie mille a voi. Veramente, e in bocca al lupo, anche se non si fa in questo caso, non si dice, insomma, vedete voi come prendere questo nostro augurio. Io vi ricordo invece gli appuntamenti con lo sport su Telecolor, la diretta, l'abbiamo detto più volte anche durante questa trasmissione, della partita del Catania alle 15:30, a partire dalle 15:30 domenica, con un ricco pre-gara, poi la telecronaca dell'incontro e il post partita, 3 ore live con noi per questo primo appuntamento del pool scudetto del Catania. Poi lunedì tornerà come sempre Corner, noi con Sport Sicilia Preview ci vediamo alla prossima, ciao!